Buongiorno e bentrovati alla rassegna stampa di TG Plus di oggi 24 maggio. Partiamo dalla prima pagina dei giornali padovani, ma subito con Il Mattino. Migranti si cercano 400 posti, nuovo bando al via. La prefettura anticipa la scadenza europea con la pubblicazione. L'obiettivo è cercare di prevenire il picco degli sbarchi previsto in estate e si parla ancora di sbarchi. Padova guida la protesta contro il docente tutor, anche qui 5 istituti armano le emozioni, ma poi andremo a vedere anche negli approfondimenti che cosa succede qui, insomma che prendono pochi soldi, in poche parole. Vediamo ci sono notizie di cronaca sempre sulla prima pagina del Mattino, tipo schianto in A13 Terme Euganee, muore un uomo, ci sono 3 feriti, e ci sono anche notizie laterali tipo stop a moschea a tempio induista, all'Arcella solo attività culturali. Qui si fa riferimento alla vecchia discoteca M2 che sta diventando un luogo di culto, quindi da luogo di perdizione a luogo di culto. Interessante anche questo come approfondimento, e sapete che noi queste cose le facciamo. Virtus Padova, la stagione in una partita, se la sta giocando tutta, si vede bene nella fotonotizia. E disagi nell'Alta Padovana perché la sbarra non si chiude, decine di treni che vanno nel caos. Andiamo a vedere anche il Gazzettino che cosa riporta. La grande truffa del super bonus, ancora se ne parla. Veneto affari sporchi per oltre 600.000 euro al giorno. Sul Garda l'ultimo caso, 10 arresti. Fra Treviso e Verona la finanza in un anno ha sequestrato beni per 229,7 milioni di euro. Nella fotonotizia c'è il sex edicato legale di Balotelli, poi lo vedremo anche in altri giornali. Casalesi, l'ex sindaco in cella per mafia, fa lo sciopero della fame, e qui si continua a parlare di Graziano Teso, rifiuta vito e terapie. Sul Corriere del Veneto, Zaia al Senato, autonomia graduale, il presidente veneto della Commissione Affari Costituzionali, trattiamo modi e tempi, la via di uscita c'è. Vedete che c'è, qui si parla ancora di Gianni Mion e il Ponte Morandi, l'autoaccusa del manager che guidò Benetton, insomma oltre i maglioni, sappiamo tutti, no, che cosa è successo in questi giorni. PNRR, 10.000 progetti in Veneto, chiama Fitto e si candida a spendere anche i fondi residui. Vediamo la foto del presidente dell'ANCI Mario Conte, appena rieletto sindaco. Un avvocato, eccola qui la notizia che viene riportata in altri giornali, un avvocato dovrà risarcire Ballotelli con 80.000 euro, condannato il trevigiano imparato. Ancora si riportano notizie della ragazza di Resana, la hostess in cella. All'inizio pensavo fosse una rapina, ha detto lei, poi era stata accusata di droga, poi c'era sto Spinello che degli amici, era stata vista fuori dall'albergo con 3 amici, e sta andando avanti questa storia e sta cercando di farla rientrare. Hotel, negozi, pasticcerie pagati col bonus facciate, e qui c'è l'ex sindaco che rifiuta il cibo e farmaci in cella. La protesta di Teso, questo lo ritroviamo un po' in tutti i giornali. Andiamo a vedere anche la prima pagina di Padova di Notizie Plus, trovate anche qui poi i link delle notizie. Al Teatro Classico Antico c'è l'edizione numero 35, uno spettacolo molto bello che si fa a Padova ogni anno, e vedete che anche nella nostra pagina si riporta la notizia di Zaia, ma con una differenza, che qui c'è anche il video, quindi se volete potete andare anche a cliccarci sopra e a sentire che cosa ha detto Zaia. Non abbiamo la fissa dell'autonomia noi veneti, l'ha detto proprio chiaro e tondo, e c'è pure l'articolo che ve lo spiega. A Saonara, incontri antitruffa alla cittadinanza gestiti dai carabinieri, e il turismo, che anche qui questa è una notizia che ha dato risvolto al fatto che comunque il turismo è cresciuto nella nostra regione e le cose sembrano andare bene. È tutto per quanto riguarda la provincia di Padova. A domani.